Giornata mondiale della poesia 2020, Festival internazionale di poesia di Milano, Epifania primaverile di Silvia Lisena. La primavera si stracca come una bambina, abbraccia la luce del sole che fa capolino nel cielo, e rimprovera dolcemente la pigrizia degli alberi che la stavano aspettando. Con le sue esili dita, tocchi prati ancora provati dall'inverno, e la sua inginua allegria vi fa sbocciare fiori colorati, una sfumatura cromatica per ogni emozione. A legge la primavera nell'aria, e il suo sinuoso movimento è accompagnato dal canto della poesia, che nel mese di marzo le porce il proprio dono come il rimaggio. Celebrata in tutto il mondo, dona un sorriso a chi la incontra, e in quel piccolo gesto vi è l'essenza immensa della rinascita. Grazie.